Va ora in onda Zoom, il drive time in mezzo ai fatti, con Antonino Danna. Buonasera Antonino, a te la linea. Ti tocchi? Sì, ti tocchi. Guarda che calamari che c'hai. Guardi le donne e ti tocchi. Sì, perché lo dico a te invece. Lo dico a te, la professoressa di matematica che pare un leone, o la tabaccaia con tutta quella roba, nazionale, esportazione. Voglio una donna come la gradisca. Scusate, ma io oggi è il 10 di marzo, sento la primavera che arriva anche se sta piovendo, c'è un cielo grigio che fa schifo, ma io quando sento che arriva la primavera sento anche che è tempo di tirare fuori il DVD dall'archivio, metterlo nel lettore e guardarmi Amarcord di Federico Fellini, perché un film straordinario, veramente. Anche perché, come ve lo ricordate l'intro, no? Quando l'avvocato comincia a cercare di spiegare Rimini, il borgo, no? Questo sangue celtico, questa città gioviale, coraggiosa, ma anche aperta verso gli altri, e si sente: avvocato? Chi sei? Vieni fuori, fatti vedere! Che film geniale. Grazie Natalia, buon lavoro anche a te, amiche e amici miei, ma non dell'avventura, buonasera. Sulle note dell'immenso Nino Rota e del tema di Amarcord, siete sulle magiche, magiche, magiche onde di Radio Libertà. Questo è Zoom, il drive time in mezzo ai fatti. Io sono Antonino Danna e questa è la puntata numero 1150 di oggi, martedì 10 marzo 2026. Cominciamo la nostra trasmissione, vi ricordo, date il sangue, in ospedale serve sempre, salverete vite umane, chi salva una vita umana salva il mondo intero. Secondo appello, radiolibertà.net, fesso chi non lo legge perché vi perdete un bellissimo giornale online dove ci sono i Liberamente, il direttore responsabile Giovanni Sallusti, gli Autodafè di Giulio Gainarca, la rassegna stampa di Sammy Varin, videopillole e molta altra bella roba ancora. Mi raccomando, radiolibertà.net is the place to be. Ma ora noi vi ricordo come sempre 340 670 9659 per le vostre zap o WhatsApp, oppure 029294 7222 quando ve lo dirò io per il telefono. Vi ricordo che alle 18:40 come sempre arriva lui, l'immenso Claudio Borghi Aquilini, il senatore Claudio Borghi Aquilini, che sarà con noi anche questa sera per questa scuola di magia. Ma adesso arriva implacabile The Boss, lui, Pierluigi Magnaschi, il direttore di Italia Oggi col diritto e rovescio. Vai pure Natalia.
Perché il mondo occidentale si allarma per la possibile, anche se ancora non disponibile, bomba atomica iraniana, mentre non si preoccupa di quella del Nord Corea o Pakistan, tanto per fare due altri casi simili. Il motivo è semplice: i paesi nucleari, anche quelli che lo sono massicciamente come la Russia e la Cina, sanno perfettamente che se anche riuscissero a distruggere gli USA con un attacco nucleare, questi ultimi, avendo decine di sommergibili dotati di bombe atomiche in giro sotto tutti gli oceani del mondo, ma non si sa dove, sarebbero in grado il giorno dopo di distruggere chi li ha distrutti. Un paese normale, quindi, temendo di essere distrutto, non usa la sua bomba atomica, come è successo sinora. Diverso invece è l'atteggiamento di un paese integralista religioso come l'Iran, che è guidato da una ideologia basata sul martirio. Per esso l'importante è distruggere il nemico, poi capiti quel che capiti. Ecco perché l'atomica iraniana è molto più pericolosa di tutte le altre. Ecco, direi che è più chiaro di così, cioè veramente deve venire Magnaschi a casa e farvi il disegnino, lo diciamo per quelli che l'Iran, l'atomica, il diritto internazionale, ma diritto internazionale de che? Ma leggetevi Ordine Mondiale di Henry Kissinger, fatemi il piacere. Sempre sulle magiche onde di Radio Libertà, Antonino Danna al microfono con voi. E adesso, signore e signori, diamo un'occhiata un momentino alle agenzie, vediamo che cosa batte l'ANSA. Londra, Berlino e Roma al lavoro per proteggere le navi a Hormuz. Iran, arrestate 30 spie. La nave britannica Dragon, ce l'hanno fatta, che vergogna, che vergogna. La nave britannica Dragon è salpata per il Mediterraneo per difendere Cipro. L'Iran a Trump, attenti a non essere eliminati voi. A Vibo Valencia, quando avevamo 15 anni, quando qualcuno faceva una minaccia esagerata, la risposta era: ti cacarressi, te la faresti addosso dalla contentezza se ci riuscissi, sarebbe il significato. Quindi vi ripeto il titolo, vi rileggo il take: l'Iran a Trump, attenti a non essere eliminati voi, ti cacarressi. Il tycoon, potrei parlare con Teheran. Ancora il governo, caro carburanti, accise mobili fuori dal Consiglio dei Ministri, categorie in pressing. Caso Bartolozzi, niente scuse pubbliche, le opposizioni, Nordio venga in aula. Musica, via libera della Fenice a Venezia, direttrice musicale, onore al merito. Brava Beatrice, l'opera d'arte, l'Italia acquista il Maffeo Barberini di Caravaggio, Giulio, operazione da 30 milioni di euro, e non ci fermiamo, avanti così. Medicina, tenuto in vita con un fegato di maiale prima del trapianto, questa procedura ponte utilizzata per la prima volta al mondo. Poi abbiamo nel Bolognese una squadra giovanile che sposta le gare per il Ramadan. Meditate gente, meditate, un'occhiatina anche alla BBC, sapete che c'è stata questa conferenza stampa del segretario alla guerra Pete Hegseth questo pomeriggio, ora ovviamente italiana. Il segretario della difesa Pete Hegseth dice che oggi è il giorno più intenso degli attacchi americani sull'Iran, con la maggior quantità di cacciabombardieri e di aerei di caccia e di bombardieri e di attacchi. Hegseth ha anche detto che l'Iran ha lanciato il più basso numero di missili nelle ultime 24 ore dall'inizio della guerra, sostiene che si sia ridotta questa entità di lanci del 90%. Tra l'altro ha battuto 10 minuti fa la BBC che si sono alzati in volo dalla base aerea di Fairford in Inghilterra, base della RAF, la Royal Air Force, 3 bombardieri americani, IB-1 per la precisione. Quindi alla fine Starmer ha, lo sapete, ceduto le basi agli americani. Diamo un'occhiata anche a Iran International. Gli Stati Uniti dicono che non si fermeranno negli attacchi fino a quando l'Iran non sarà sconfitto. Nel frattempo Teheran rifiuta la tregua, la proposta di tregua. Tra l'altro, già che ci siamo, l'Iran dice che
I 4 uomini uccisi nell'attacco israeliano a Beirut erano dei diplomatici, e Steve Witkoff, l'inviato speciale della Casa Bianca per l'Iran, ha detto che gli Stati Uniti hanno distrutto quasi tutta la capacità di arricchimento dell'uranio di cui disponga al momento l'Iran. Vediamo se adesso gli iraniani vogliono parlare oppure no. Nel frattempo Putin ha fatto una telefonatina all'amico Masoud Pezeshkian, presidente dell'Iran, e gli ha espresso l'appoggio per una veloce de-escalation delle tensioni nel Medio Oriente. Questo è quanto comunica il Cremlino. Ma adesso è giunto il momento di Qui Parlamento, il senatore Marco Dreosto sulla crisi del Medio Oriente. Vai pure Natalia, grazie. Qui Parlamento. Grazie Presidente. Mi permetta prima di tutto di esprimere a nome del gruppo della Lega la nostra solidarietà al Ministro Crosetto. Ritengo che tanto più ora, in un momento così importante, non si debba fare le speculazioni e tantomeno personali come quelle che abbiamo sentito quest'oggi in quest'Aula. E poi, signori Ministri, devo davvero esprimere quella che è da parte del nostro gruppo della Lega una totale condanna e senza nessuna ambiguità, lo hanno detto anche i colleghi, ma noi ci teniamo a sottolinearlo, al regime degli Ayatollah. Parliamo di un regime evidentemente che per anni ha represso il proprio popolo perseguitando l'opposizione politica, impiccando omosessuali, represso con la violenza gli oppositori e le donne che legittimamente protestavano. Per questo fa davvero impressione quest'oggi anche in quest'Aula vedere certa sinistra invocare il diritto internazionale quando conviene e restare invece silenziosi quando per anni quel regime calpestava i diritti fondamentali della popolazione. Fa poi impressione vedere una sinistra spiegare cosa sia la libertà prima ai venezuelani, ora agli iraniani. Noi senza esitazione stiamo dalla parte dei paesi liberi, dei paesi occidentali, dalla parte delle democrazie, dalla parte dei valori e delle libertà, dalla parte dei cittadini. Allo stesso tempo dobbiamo mantenere certamente, è stato detto, uno sguardo lucido e responsabile. In uno scenario internazionale così fragile, le priorità per l'Italia restano sempre la sicurezza energetica e la sicurezza del nostro sistema produttivo. Garantire quindi la continuità delle forniture e la stabilità dei prezzi dell'energia, difendere la produzione, del lavoro e la competitività delle nostre imprese è per noi un aspetto fondamentale. Per questo serve evidentemente un'azione diplomatica autorevole, capace di contribuire alla riduzione delle tensioni nella regione e a definire con chiarezza quello che è il nostro interesse nazionale. All'interno di questa attenzione alla sicurezza economica ed energetica c'è poi un elemento strategico che riguarda direttamente il nostro sistema industriale, lo Stretto di Hormuz. Da quel passaggio infatti passano, lo ha detto anche il Ministro, transitano una quota fondamentale di quelli che sono i traffici commerciali energetici globali, ma non solo, passano anche materie prime, prodotti petrolchimici, fertilizzanti, prodotti chimici, tutte sostanze che e materie prime fondamentali per quella che è per quello che è il sistema della nostra filiera industriale, non solo italiana ma anche europea. Garantire allora la sicurezza di quel corridoio significa proteggere le catene di approvvigionamento da cui dipendono molte delle nostre imprese. E noi, signor Ministro, signori Ministri, alle imprese come partito, come movimento ci teniamo. In questo quadro è evidentemente importante ricordare che diversi paesi del Golfo, Arabia Saudita, Emirati Arabi Uniti, Kuwait, Qatar, sono oggi partner strategici dell'Italia, sia dal punto di vista energetico, sia dal punto di vista economico, ma anche della stabilità regionale. Se da parte loro dovesse emergere una richiesta di supporto, come peraltro avvenuto, riteniamo che vadano valutate aperture con senso di responsabilità, perché difendere la stabilità e la sicurezza di questi paesi significa anche difendere i nostri interessi strategici. Il tutto evidentemente nel quadro sempre di quelle che sono le nostre alleanze tradizionali in stretto coordinamento con i partner europei ed atlantici. Mi permetto inoltre di ricordare che come Lega
abbiamo ritenuto necessario inserire un passaggio fondamentale, un riferimento a quella che è la sicurezza interna del nostro Paese. Quando si apre una crisi internazionale di questa portata, non possiamo guardare solo a quella che è la dimensione geopolitica o energetica. È necessario, è indispensabile rafforzare anche la protezione dei presidi sensibili e la sicurezza dei cittadini italiani. Abbiamo visto che in diversi paesi europei le autorità di sicurezza hanno innalzato il livello di attenzione proprio per il rischio di azioni terroristiche o dell'attivazione, abbiamo sentito in Germania, questo rischio di alcune cellule dormienti legate a gruppi estremisti sostenuti ovviamente dall'Iran come Hezbollah o Hamas. Diversi esperti, tra l'altro di governi europei, hanno segnalato la possibilità che reti già presenti sui territori possano attivare in caso di escalation queste iniziative. Per questo riteniamo assolutamente fondamentale rafforzare, come ci ha detto il ministro Crosetto, la vigilanza sui luoghi sensibili, sulle infrastrutture strategiche e sugli obiettivi potenzialmente più esposti, mantenendo anche altissima l'attenzione su quelle che sono le nostre strutture di sicurezza. Al tempo stesso, però, la priorità deve anche essere quella di evitare l'escalation. Lo sappiamo che un Medio Oriente più stabile è assolutamente nell'interesse di tutti. Un Iran che sia dotato, lo abbiamo già detto, di armi nucleari o di missili di lunga gittata non contribuirebbe certamente alla stabilità della regione, ma al contrario rappresenterebbe un fattore di ulteriore rischio. Per questo è auspicabile che in futuro possa emergere, e davvero lo auspichiamo tutti, in Iran una nuova leadership diversa, capace di riaprire un dialogo più costruttivo con la comunità internazionale. Poi una maggiore stabilità di quella regione potrebbe anche rilanciare altre opportunità e altri processi geopolitici importanti che già negli ultimi anni, ma anche negli ultimi mesi, hanno prodotto risultati significativi. Posso innanzitutto parlare di quelli che sono stati gli accordi di Abramo, che rappresentavano uno dei più importanti tentativi di costruire una nuova architettura di cooperazione in Medio Oriente, ma penso anche, ministro Tajani, a qualcosa di estremamente più attuale e assolutamente più recente, sul quale lei direttamente è interessato e fattivamente coinvolto, che è il corridoio IMEC, che può davvero diventare più di una semplice infrastruttura commerciale. Quel corridoio infatti può diventare un vero corridoio di pace, capace di collegare l'Indo-Pacifico all'Europa attraverso un Medio Oriente più stabile, favorendo poi certamente una cooperazione economica, scambi e interdipendenze positive. Ed è chiaro che in un mondo segnato da crescenti conflitti, crescenti tensioni geopolitiche, costruire dei ponti evidentemente economici e infrastrutturali tra le regioni del mondo è uno degli strumenti più efficaci per rafforzare la stabilità. Per questo l'Italia, secondo noi, deve continuare a lavorare con i suoi partner per favorire il dialogo, la stabilità regionale e la sicurezza energetica, con un obiettivo: supportare la diplomazia, e questo non finiremo mai di dirlo, difendere l'interesse nazionale, sostenere le nostre imprese e garantire sicurezza e prosperità ai cittadini italiani. Grazie. Qui Parlamento. Stai ascoltando Radio Libertà. la tua voce libera, senza filtri né censura. La tua radio. Lo amiamo perché ci offre sempre le cose più buone e naturali. Linea Alberto Acerbis. Problemi respiratori, tosse, raffreddore, tosse secca, tosse grassa. Abbiamo il prodotto che ti può aiutare. Bronco Free, la soluzione bevibile alla bava di lumaca, timo, verbena, altea, papavero e marrubio. Un insieme di erbe e di prodotti che aiutano a sciogliere il catarro e a favorirne l'espettorazione in maniera naturale. La tosse è un meccanismo espulsivo naturale che il nostro organismo mette in atto quando all'interno delle nostre vie respiratorie entrano virus, entrano batteri, entrano sostanze che il nostro organismo ritiene dannose. Come fare per calmare la tosse?
bisogna sciogliere il catarro e favorirne l'espettorazione attraverso un mucolitico naturale. La bava di lumaca, infatti, attraverso gli enzimi litici in essa contenuti, aiuta a sciogliere appunto il catarro e aiuta la sua espulsione. Abbiamo un'offerta straordinaria per voi stamattina. Se dite ascolto Radio Libertà e chiamate lo 030 68 40 408, 3 flaconi di Bronco Free a 59 euro, e se dite ascolto Radio Libertà voi non pagate le spese di trasporto e in più avete uno splendido omaggio. Chiamate adesso 030 68 40 408. Lonely night, I cry myself to sleep. Tell me, what am I gonna do? 'Cause it's always been you to dry the tears, always been you to wash away my fears, always been you each night and day. Now what can I say when love slips away? Lonely night, I'm walking the floor. Tell me, what am I gonna do without your precious love, your tender touch? Hey little girl, miss you so much. Wish we could turn back the hands of time to the day when you were mine. You used to call me Angel Face. Used to call me Angel Face. You used to help me through the night, make me feel alright. Now all I have is teardrops through a lonely night. Out of my mind, I can't get you out of my mind. Lonely night, out of my mind, I can't get you out of my mind. I promise you I'll change my ways. I promise you love's here to stay. Hey little girl, depend on me. I'll be yours for eternity. You used to call me Angel Face. Used to call me Angel Face. You used to help me through the night, make me feel alright. Now all I have is teardrops through a lonely night. Di nuovo a te la linea, Antonino. Grazie Natalia, lui era la buonanima di Neil Sedaka che se n'è andato in questi giorni. Lonely Night, Angel Face, 1975, le 18:36 minuti e 16 secondi sulle magiche onde di Radio Libertà. Antonino Danna al microfono con voi per questa puntata numero 1150 di Zoom, il drive time in mezzo ai fatti. 0292947222. Il telefono da questo momento è aperto, anche perché tra non molto ci sarà il senatore Claudio Borghi Aquilini, quindi a maggior ragione. Andiamo a vedere la ADN Kronos nel frattempo. Iran, USA, attenti a non scomparire. Witkoff, se Teheran vuole parlare, Trump ascolta. Ancora l'esclusiva della CNN, dell'ADN Kronos. Cinecittà, nel blitz della Guardia di Finanza, Faro su M, il figlio del secolo, e queer, acquisite tutte le mail tra le società. La procura indaga sui bilanci della passata gestione. Nel mirino i film di Guadagnino, Costanzo e la serie su Mussolini tratta dai libri di Scurati. Ancora referendum, opposizioni, Bartolozzi si deve dimettere, Nordio subito in aula, polemica per le parole del capo di gabinetto del Ministero della Giustizia. Il guardasigilli ha chiarito il suo punto di vista, sono certo che si scuserà. L'ANM, toni inaccettabili contro dei magistrati, ma non rispondiamo agli attacchi.
Beatrice Venezzi, ve l'abbiamo già detto, appunto, guiderà l'orchestra del teatro La Fenice, sarà in carica da ottobre. La famiglia nel bosco, il garante dell'infanzia dell'Abruzzo, nessun rischio nell'adozione dei bimbi. Referendum si riforma da Gratteri, fake news su Sal da Vinci. Sapete che lo stesso Sal da Vinci ha smentito un meme che gira, sì, ho fatto la canzone che dice per sempre sì, ma al referendum voterò no. Posso dire una cosa, ma che schifo di paese è un paese nel quale si dovrebbe decidere di una riforma costituzionale e addirittura si tira in ballo un finto meme di un cantante che ha vinto Sanremo con una canzone che è per sempre sì. Cioè davvero, voglio dire, è una canzone, era una gara di canzoni, la dobbiamo infilare pure dentro il referendum. Ma voi veramente sareste stimolati ad andare a votare no dopo che uno viene e vi dice guarda questo è il meme di Sal da Vinci, ma chi se ne frega per che cosa vota Sal da Vinci? Io voglio sapere le motivazioni giuridiche che spingono ad andare a votare sì, voglio sapere se mi conviene andare a votare sì e quali vantaggi vengono dal votare sì anziché votare no. Chi se ne frega del pensiero di Sal da Vinci, con tutto il rispetto? Chi se ne frega del pensiero di Piff? Chi se ne frega del pensiero di chiunque non sia una persona che ha a che fare tutti i santi giorni con i 1000 problemi e le 1000 impasse della giustizia in questo paese, perché ahimè questa è una macchina farraginosa che ha problemi e che deve essere riformata. Cioè, ma chi se ne frega del parere del cantante, dell'attrice, dell'attricetta e di tutte queste storie? Non ce ne frega niente. Perché molto semplicemente non hanno titolo per parlare di una riforma giuridica. Allora, il punto è questo. Dice, ma stai facendo un discorso classista? No, sto dicendo un'altra cosa. Siccome dobbiamo votare il 22 e 23 marzo, e siccome questo è un referendum senza quorum, quindi nessuno può venire e dire io non vado a votare perché io protesto. No, stai semplicemente dicendo decidano gli altri. E anche questa è una decisione, detto tra noi. Il punto è che ognuno di noi sarà chiamato a essere legislatore. Sì, signori, legislatori, perché si tratta di cambiare la Costituzione. Allora, il punto non è sapere per chi vota Piff, per chi vota l'attore, per chi vota Elio Germano, con tutto il rispetto per Elio Germano, non ce ne frega niente. Noi vogliamo semplicemente sapere qual è il vantaggio nel votare sì, qual è il vantaggio nel votare no. A che cosa serve votare sì, a che cosa serve votare no. In questa radio abbiamo cercato di farlo, abbiamo cercato di darvi il parere di giuristi, di persone che, ripeto, praticano le aule di tribunali. Erika Stefani o Laura Cavandoli o Laura Ravetto non è che parlano per il sì, perché tanto vabbè, sì, sono della Lega, che cosa non è questo il punto. Sono 3 persone, non sono 3 passanti, non sono 3 vallette, con tutto il rispetto, non sono 3 attrici, non sono 3 presentatrici, non sono 3 cantanti, sono 3 persone che sono in possesso della laurea in giurisprudenza e in più hanno fatto regolare praticantato ed esercitato, e alcune lo esercitano ancora, la professione di avvocato. Quindi lo sanno benissimo com'è che funziona la macchina della giustizia. E parlano in virtù della loro esperienza. Allora io preferisco ascoltare 3 persone che sono state nei tribunali. Andateci nei tribunali quando è giorno d'udienza, soprattutto nei tribunali civili, che sembrano dei suc medio orientali in alcune situazioni. Io mi ricordo quando facevo la pratica forense, con tutti i fascicoli di carta ammonticchiati uno sull'altro, gli avvocati che pescavano là in mezzo, il magistrato che rinviava con l'agendina di carta. Tutto questo nell'anno 2004, non nel 1974. Parliamone di queste cose. Parliamo anche di questo, occupiamoci di questo, ascoltiamo chi si muove in mezzo a queste cose, perché torno a ripetere, il parere dell'attrice non ce ne frega assolutamente niente, ma adesso il parere di uno che conosce molte cose del mondo, chi è il nostro prof di magia preferito, il senatore Claudio Borghi. Sigla. Qui Parlamento,
L'attualità politica dalla viva voce di deputati e senatori. Va ora in onda Scuola di Magia con Claudio Borghi Aquilini. A voi la linea. Grazie Natalia. Senatore carissimo, scusi, mi ero fatto prendere dalla foga del momento. Ben trovato. Stasera qual è il trucco? Ma hai fatto benissimo a farti prendere dalla foga del momento, perché ci stiamo avvicinando a una data importante. Ci stiamo avvicinando a una data importante, che è appunto quella del referendum, e purtroppo mi verrebbe da dire che le varie direttive europee che si occupano di fake news o cose di questo tipo, adesso stiamo trattando anche il testo della risoluzione domani per le comunicazioni di Meloni in Parlamento, che ovviamente saranno, diciamo, il clou della settimana, no? E dove ogni tanto si riporta ancora questa questione della lotta alle fake news. Ma il problema è che le fake news spesso e volentieri cosa è fake e cosa non è fake lo decide un giudice, e alcuni giudici, diciamo appunto quelli politicizzati che hanno fatto campagna per il no, per il referendum, ci stanno dando una lezione di fake news che invece sono assolutamente consentite, a quanto pare se le fanno loro, e che stanno avvelenando questa campagna elettorale, no? Perché da tutte le parti io vedo cose che palesemente riempiono le nostre città con l'utilizzo evidentemente di strumenti economici e finanziari che noi ci sogniamo, e che forse qualche attimo di sospetto ci deve far venire, no? Sull'egemonia dell'informazione e della comunicazione che è in mano alla sinistra, e che dicono cose su questa riforma che sono palesemente false, come giustamente tu stavi ricordando. E ripeto, questa cosa, al di là dello specifico fattore, deve essere utile per comprendere la delicatezza, no, di queste situazioni e di questi rapporti, e anche la leggerezza con cui tante volte uno parla di fake news, perché tante volte uno dice vabbè, certo, cosa faccio? Sono a favore delle balle. No, non sei a favore delle balle. Il problema è che chi decide queste balle di solito non è nostro virgolette amico, non so come dire, e quindi quello che dici tu tende a essere balla anche se è vero. Quello che dicono loro tende a essere vero anche se è falso, cioè una questione orwelliana dove prevale la neolingua, no? Ve lo ricordate nel romanzo di Orwell 1984, dove il regime diceva che la verità era tutto l'opposto, no? Quindi la guerra è pace, la bugia è verità, no? e il similari. Ecco, il referendum, secondo me, e la campagna elettorale del referendum ci sta facendo capire abbastanza bene di che si tratta, insomma, questa gestione della verità o della bugia, perché appunto su una questione così importante che attiene alla democrazia, cioè la democrazia è fondamentale, tutti combattiamo per la democrazia, è ragione del mio impegno politico, no? Riuscire a mantenere la democrazia, perché come vi ho detto tante volte, il mio impegno politico nasce per contrastare l'Unione Europea, che in quanto entità antidemocratica, no, toglie la sovranità ai cittadini, no? Ecco, ma un'altra cosa che toglie la sovranità ai cittadini è il fatto che il processo democratico tante volte è inquinato da un'informazione malata, e se io sono informato male, poi perché dovrei decidere bene? No? Esatto. Cioè, e quindi, come giustamente dicevi tu, limitiamoci al punto di questa riforma, e se noi ci limitiamo al punto di questa riforma è impossibile essere contrari. Possiamo dire semmai che non è abbastanza penetrante,
Ma è impossibile essere contrari a questa riforma, è impossibile dire che è una riforma che porta la politica nella giustizia, è una riforma perché è esattamente l'opposto di quello che succede, è una riforma per tentare di far uscire la politica dalla giustizia, perché Certo. come giustamente direi è apparso in uno scontro televisivo che secondo me dovrebbe essere fatto vedere a tutti, tra uno di questi procuratori d'assalto, no? Il mitico John Woodcock e Giorgio Mulè, lì si è disvelato tutto, no? La questione relativa all'informazione o meno. Cioè dice, vabbè, ma se io vengo eletto a quel punto io devo votare per la mia... ma è proprio il punto. Cioè, tu giudice, una volta eletto al CSM, tutelerai la tua corrente. Stessa cosa detta in un altro intervento che ogni tanto emergono clandestinamente, no? All'interno di questi dibattiti emergono dei video che fanno vedere la verità adesso non mi ricordo purtroppo il nome, fra una bravissima magistrata di Napoli, no? che in modo del tutto, in modo cristallino diceva perché bisognava votare sì a questa riforma. Proprio perché dice, ma è evidente, no? Nel momento stesso in cui io sono eletto sono eletto al CSM sulla base di una corrente, che è una corrente caratterizzata politicamente, e poi a quel punto io eserciterò la mia attività al CSM, quindi indirizzerò il mio controllo sull'attività dei magistrati secondo un criterio politico che non è quello dei cittadini. C'è cuore e cuoricino, si suol dire. Cioè l'unico luogo dove ci deve essere la democrazia è il luogo quello dove questa democrazia viene esercitata dai cittadini. Cioè lo dice il nome, demos è il popolo, cioè Certo. è il potere esercitato dai cittadini, no? E quindi dal popolo. Altrimenti le altre votazioni fatte all'interno delle corporazioni non c'hanno un cazzo di demos. È una votazione di una corporazione che potrebbe anche avere una connotazione politica opposta rispetto alla sensibilità politica nazionale, e però non va bene così, non so come dire. È esattamente la cosa con cui noi dobbiamo opporci, per cui abbiamo ancora un pochettino di tempo per spiegare questa riforma e scusate Antonino, io se mi posso permettere, abbiamo ancora un pochettino di tempo per vedere di non fare cazzate, perché io ho passato settimane a sentire gente tendenzialmente di centrodestra che dice che no, allora io voto no perché tu hai fatto questa roba che non mi va bene, fino a giungere all'apoteosi dei grandissimi, che io li saluto, ma cioè, stanno facendo un grave errore. Spero sempre che lo dicano per scherzo, anche se temo che non sia così, dei tifosi della Lazio che dicono che votano no perché protestano contro lo Tito presidente. Posso porre una domanda non molto salottiera ma chiara, senatore? Che cazzo c'entra, scusi? Guarda, io oltretutto che è nominato lo sto vedendo passare qua davanti, no, cioè, proprio quasi come se l'avessi evocato, no? Mi è passato proprio davanti agli occhi in questo momento, ma non c'entra un cazzo, ma è semplicemente uno strumento di ricatto politico, di pressione, ma diciamo pure che siano disperati, no? dalla presenza di un presidente che non gradiscono, no? Ma perché di tutti gli strumenti di pressione che ci possono essere si va a prendere qualcuno che danneggia loro? Io vorrei che fosse strachiaro, io non sto chiedendo a nessuno di votare per questo referendum, non sto chiedendo a nessuno vota per me questo referendum. Sto dicendo alla gente di votare per voi stessi il referendum, è una cosa che fa bene a tutti e quindi fa bene principalmente a chi deve votare. Non fanno un favore a me, non è che
se per un qualsiasi motivo la gente sta antipatico Borghi o Lotito o la Meloni o qualsiasi altro personaggio, ecco che allora io vado a votare per dare un dispetto. A me non me ne può fregare personalmente, non me ne può fregare niente, cioè non vado io a chiedere un voto, e come non vado a chiederlo in generale anche per le elezioni normali per me. Io, così come alle elezioni normali, dico, io mi metto a disposizione, se vi vado bene come rappresentante mi votate, altrimenti sai, figurati la mia vita, come va avanti tranquilla anche senza la politica. Ma stessa roba per il referendum, non è una roba pro contro il governo, a favore del governo, o appunto o pro Lotito, perché Lotito è uno di centrodestra, e quindi allora, dato che Lotito è uno di centrodestra e è un politico, allora io voto no, perché a meno che lui non ceda il controllo della Lazio. Cioè, a me sembra veramente uno dei classici casi che si sono avuti tante volte in passato, dove abbiamo da una parte una sinistra che vota compatta, senza discussioni, senza divisioni, indipendentemente anche dal loro interesse, no? Perché io penso che una giustizia che funzioni bene sia interesse anche dei cittadini che votano a sinistra, ma non importa. Diciamo, un richiamo della foresta, un ordine di scuderia, tale per cui tutti, no, se a un certo punto Landini di turno, così questo tipo, dicono che tu ti devi buttare nel fosso, questi si buttano nel fosso. Cioè, i migliori elettori del mondo, se devo essere sincero, dal punto di vista di un politico, penso che meraviglia, no? Nessuna discussione, qualsiasi cosa gli dicono di fare, che sia l'articolo 18, che sia più immigrati, che sia così di questo tipo, loro sì, va bene, dicono di sì e io lo faccio, no? C'erano un tot di barzellette all'epoca su questo atteggiamento dei comunisti, che venivano bene specialmente se detti in dialetto emiliano, no? Queste barzellette, perché loro bene li conoscono come tipo di atteggiamento. Però, Senatore, io nel frattempo, mentre lei parlava, sono andato a vedere gli stenografati dell'Assemblea Costituente e volevo leggere a lei e ai nostri ascoltatori la seduta del 14 novembre del 47, quando si è votato l'articolo 138, quello che prevede appunto il referendum costituzionale. Parla il socialista Paolo Rossi, quindi uno dei padri costituenti, e lui dice una cosa molto interessante. Ci siamo sforzati nel costruire la nostra Costituzione di raggiungere il meglio, ma sapevamo tutti di non poter conseguire un optimum assoluto e immutabile nel tempo. Il tempo, in verità, corre veloce e crea bisogni sempre nuovi e sempre diversi. Se in un futuro non molto lontano il congegno della revisione costituzionale dovrà essere messo in moto, nessuno scandalo, anche se dovrà essere messo in moto con qualche frequenza. Ciò che davvero è essenziale è un'altra cosa, cioè che le norme costituzionali siano mutate quando occorra, senza ancoraggi conservatoristici e senza facilonerie avveniristiche, ma siano formalmente, sostanzialmente, intrinsecamente rispettate finché sono in vita. Abbiamo visto molte Costituzioni rimanere in vita per lungo tempo ed essere cinicamente violate, o che è peggio ipocritamente escluse. Auspichiamo per le fortune della Repubblica l'aprirsi di un periodo in cui la legge si possa mutare e si muti solo con la legge, e in cui la legge, finché legge, sia religiosamente osservata. Applausi e congratulazioni. Credo sia l'essenza della scelta che andiamo a fare. Ma io penso che effettivamente si possa aggiungere poco, ecco, da quanto detto, e tante volte secondo me è utile andare a rivedersi effettivamente i lavori della Costituente, perché tante volte la Corte Costituzionale, che ahimè è un organo politico, stiracchia in modo intollerabile, no? Quello che è il dettato costituzionale, e in questo caso comunque è uno di quegli interventi, secondo me, che sono necessari proprio per sancire un abuso. Cioè, la Costituente ha previsto come si chiama? Ha previsto la totale referendum. autoreferenzialità del sistema giudiziario,
E questa totale autoreferenzialità si sostanzia in 2/3 del CSM di provenienza togata. Questa cosa è oggettivamente abnorme. È stata pensata evidentemente temendo che la giustizia potesse essere preda di un ritorno di un potere totalitario, non si sa bene che cosa, però fatto sta che in un modo o nell'altro l'idea di costruire una giustizia autoreferenziale, vale a dire una giustizia che incredibilmente, se anche il Parlamento col 100% di, dei suoi voti, no, volesse dare un indirizzo, cose di questo tipo, può tranquillamente fottersene, perché 2/3 appunto del CSM sono togati. Questa cosa non viene toccata. Io l'avrei toccata, io avrei avuto il coraggio di toccarla e ho detto: ma scusate, ma se ce l'abbiamo solo noi, e se il contrabbilanciamento, il bilanciamento rispetto a questa totale autoreferenzialità della magistratura era l'immunità parlamentare, e l'immunità parlamentare, cioè creare quindi due mondi che non si toccassero, no? E invece l'immunità parlamentare è caduta, e invece rimane l'autoreferenzialità della magistratura. Beh, poi è ovvio, no, che sia un sistema giudicocratico, no? Non so come dire. Ma il problema però deve essere sanato, perché questo abuso ha portato che cosa? Che l'autoreferenzialità ha fatto nascere la politica all'interno di questo sistema autoreferenziale. Uno dice la politica è una bella cosa. No, come dicevo prima, la politica è una bella cosa solo se esclusivamente se ha la partecipazione dei cittadini. Esatto. E nel momento stesso in cui non c'è, tu puoi o togliere le regole dell'autoreferenzialità, no? In modo tale da riportare in parità la questione dei poteri, oppure l'unico modo, e secondo me è un modo oggettivamente equilibrato, o quantomeno furbo, intelligente, no? Per riuscire a intervenire in questo modo, è il sorteggio. Quindi il sorteggio del CSM e la separazione delle carriere dall'altra parte è la maniera, secondo me, più indolore per evitare che si crei un ordine così come è stato, cioè così come è adesso, evitare che ci sia un ordine autoreferenziale dove entra la politica senza la partecipazione dei cittadini. E non va bene. Cioè, la giustizia deve essere applicazione della legge, non deve essere interpretazione della legge su criteri politici, perché sennò altrimenti capite che diventa inutile andare a votare, no? Perché tu devi andare a votare quando tanto deciderà un giudice, a seconda se il giudice è di sinistra oppure di destra? Il fatto che, per esempio, una nave come si chiama? La nave deve essere sia respinta e sequestro di persona piuttosto che difesa dei confini. Sì. No, faccio un esempio perché lo conosciamo tutti, insomma, no? Cioè, questo processo che ha condizionato in modo così profondo anche la formazione di questo governo, no? dove a Salvini è stata negata la possibilità di fare il ministro dell'interno perché ancora sotto processo per questa oscenità, no? Cioè per aver difeso i confini italiani e aver fatto il suo dovere, cosa che raramente uno il governo fa con tanta precisione e con tanta dedizione. Quindi noi abbiamo oggettivamente la possibilità di... io ho visto un manifesto nostro, no? Che dice basta clandestini, no? Quindi vota sì, perché qua da noi non ci stanno tutti, quindi basta col giudice politicizzato che fa entrare i clandestini. Ora, questo è forse un po' un rispondere con le loro armi, no? Cioè, Sì. vale a dire, noi in realtà è ovvio che non è che con questo referendum noi andiamo a fermare i clandestini o similari, però è indubbio che un qualcosa che non andava, cioè io mi metto nelle mani del cittadino, no? Cioè, io Claudio Borghi cittadino, vedendo i giudici che fanno di tutto, no? Certi giudici che fanno di tutto per lasciare mano libera ai clandestini, no? E similari. Beh, ma
Perché quante volte mi sono detto, ma caspita, ma bisognerebbe fare qualcosa. Ma io politico non posso fare niente, no? Perché c'è questa intoccabilità dei due mondi. E dove io politico non posso fare niente, allora è giusto che anche solo di principio i cittadini si facciano sentire con l'unico strumento che hanno per poter andare a interagire su una questione che discende da una situazione costituzionale che ha trovato in passato una questione di intoppo proprio grazie a una revisione costituzionale, perché l'immunità parlamentare è opportuno ricordare che è stata tolta proprio con una revisione costituzionale. Bene, in quel momento i cittadini, no, probabilmente aizzati a tal proposito con un piano che secondo me era eversivo dal mio punto di vista, ma è funzionato molto bene, hanno risposto alla chiamata contro il politico, no? Sì. Lì c'era da spiegare, c'era poco da agire, cioè quando è stata fatta saltare poi l'immunità parlamentare, no, e similari, tutti che fuori con le monetine, no, contro il politico cattivo, no, lo sapete, fuori con le monetine, a Craxi e similari, quando in teoria i cittadini hanno sempre in mano uno strumento per mandare a casa il politico non gradito, no? Che si chiama elezioni. Certo. Invece, in quel caso lì, no, era tanto lo scontento che era stato montato, appunto, in molti casi ad arte, contro i cittadini, contro la politica, che hanno ben pensato che non bastasse dire va bene, li mando a casa con le elezioni, no, ma li do in pasto ai giudici, no? Che equivale do in pasto ai leoni, cosa strana, cioè quando io dico i miei rappresentanti vorrei che fossero i più forti possibile, no? Non i più intimoriti possibile, perché sennò altrimenti gli interessi saranno fatti da qualcun altro più forte di me. E adesso è arrivata l'ora di dare un'altra tirata con la giacca, però in senso opposto, no? Cioè vale a dire ricordare alla magistratura che gli utenti della magistratura siamo noi cittadini, e che quindi possiamo non essere contentissimi, no, di come stanno andando le cose, perché a fronte di appunto tantissimi magistrati molto bravi ce n'è qualcuno che e basta vedere, secondo me, insomma, alcune, come diceva Cossiga, alcune facce, come diceva lui, quando all'epoca aveva a che fare con il Magnifico Palamara, che in realtà, insomma, hanno tutto in testa fuorché l'interesse di una buona giustizia per i cittadini. Senatore, io devo chiederle 10 secondi di pausa e torniamo subito. Ascoltando Radio Libertà, la tua voce libera, senza filtri né censure, la tua radio. Di nuovo a voi la linea. Grazie Natalia, alle 19, 6 minuti e 5 secondi sulle magiche onde di Radio Libertà. Antonino Danna al microfono con voi, insieme con il senatore Claudio Borghi per Scuola di Magia. 0292947222, il telefono è aperto. Senatore, allora, diciamo così, il referendum si avvicina. Abbiamo visto che qui si fa tutto questo gioco di specchi. Come ne usciamo vivi da sto gioco di specchi? Ma io direi, ripeto, non chiedo niente, vi suggerisco in modo assolutamente asettico di prendere la vostra tesserina elettorale, di aprire il cassetto dove ci sono le tessere elettorali, di andare a controllare che se ce l'avete, se è tutto a posto e così via, e di andare con il sorriso sulle labbra ogni volta che viene chiesta l'opinione dei cittadini, e andare a votare per quello che in teoria dovrebbe essere il vostro interesse, e quindi di votare sì a questa riforma. Allora invece per un qualsiasi altro motivo la cosa non vi andasse, votate pure no, che me frega, però andate a votare, perché
In questo caso mai come questa volta non serve a niente non andare a votare, no? Esatto, Io sento esattamente. tutti i le idee più stupide, ecco perché se noi non andiamo allora le cose cambiano perché no, in questo caso proprio non gliene frega proprio niente a nessuno, vince chi prende un voto di più. Quindi se i voti sono 3, sono due sì e un no, va bene, se sono 30 milioni è esattamente la stessa, e sono 15 milioni e 1 di sì e 14 milioni e 999,99 no, di no, è esattamente la stessa cosa, non cambia niente. In tutti e due i casi vince il sì. Per cui prendete la vostra tessera elettorale e andate a votare prossimo fine settimana, non questo, quello dopo ancora, e fate qualcosa di buono per voi. Fate qualcosa di buono per rendere questo paese un paese migliore, un paese più giusto. Esattamente. Se poi invece posso, scusate, perché adesso poi dovrò rientrare dentro che devo intervenire in Senato su una porcheria che è la legge di delegazione europea. Oddio. Sì, no, ma niente di pericoloso. In realtà ci sono dentro anche alcune cose che forse servono, anche tipo per esempio dare una mano agli allevatori a contenere i lupi e similari, quindi insomma robe particolarmente dannose in questo caso non ci sono, però è sempre una cosa fastidiosa, io la vedo sempre male. Sì. Momento. Aspetta, perché qua non vorrei che si inventassero qualcosa di strano. Non credo, aspetta. Fammi vedere, perché dice Bicchieri, no, ma che? Lorefice, Magni, Ronzulli, prego. No, dovrebbe essere nessun problema, perché devo intervenire io, ci manca, sai, ogni tanto c'ho il terrore. Non so se vi ricordate un vecchio film comico, si chiama Top Secret, dove lo torturavano e allora lui non capivano come facesse a sorridere mentre lo torturavano, l'agente segreto, e poi fanno vedere nella testa dell'agente segreto che lui si sognava che arrivava in ritardo agli esami per l'università, no? E che invece era Oddio. chiuso tutto e quindi alla fine era bocciato. E allora Cioè, un po' tipo Totò che prende gli schiaffi. Dice: ho incontrato uno che mi pigliava schiaffi, mi diceva Pasquale, mi piglia schiaffi. Ma perché ridi? Perché io non sono Pasquale. non sono Pasquale, ecco, uguale. Lui dice, sognando, era lì che si immaginava che era arrivato tardi all'università, poi dopo ci pensava, no, fortunatamente è solo un sogno, poi allora con il sorriso sulle labbra nonostante le torture. Ecco, io uno dei terrori che prendo è, cosa fa? Sospendono l'aula. Perché? Vabbè, che sospendono l'aula, che devono dire? Va bene. Non so, devo capire qualche cazzo hanno fatto, però scusa, perché non Prego. che fosse colpa mia. Ma spero proprio di no. Vediamo un attimo che cosa succede in diretta. Aspetta, adesso vado dal Sì. mitico Paganella, che è segretario d'aula e quindi è informato su tutto. Ecco, Andrea, vediamo. perché hanno sospeso? Ah, si va domani? Domani. Ah, benissimo. Ah, no, temevo che dovessi parlare io, perché non c'ero, perché ero a Radio Libertà, mi dicevano, vedi, meraviglia, rimandato domani. Vedi? Benissimo. Che meraviglia, posso stare con voi tutto il tempo che... Intanto una nostra ascoltatrice ci scrive: non deleghiamo più nulla ai massoni di Bruxelles. No, sì, infatti, però in questo caso non è questione di delegare cose in più, è questione del famoso recepimento delle direttive europee, cioè la legge di delegazione europea significa che questi hanno già detto delle cose e queste cose devono essere recepite dal nostro ordinamento. Perché in realtà il gioco funziona così, no? Se fanno il regolamento è automaticamente in vigore. Se fanno la direttiva,
allora tu la devi recepire con la tua legge. Sì. E se non lo fai, allora ti fanno la procedura di infrazione. E quindi ecco che questa legge serve a recepire alcune direttive, no, in modo tale da non prendere la procedura di infrazione. Devo dire che rispetto a quanto visto in passato, la maggior parte delle cose che si recepiscono con questa legge di delegazione europea sono più o meno ragionevoli, ecco. E quindi in particolar modo per la maggior parte secondo me non servono assolutamente niente, non funzioneranno, però ce n'è una, no, tanto per dire di che si tratta, una che praticamente incentiva o diciamo obbliga a incentivare la riparazione delle cose rispetto alla sostituzione. E se devo dire non è male, perché praticamente ogni volta che non funziona la lavastoviglie, no, piuttosto che non funziona il frigorifero, ormai lo sapete perfettamente, arrivi lì e allargano tutte le braccia, no, dicendo no, pazienza, no, dovete cambiarlo. Però cioè, oggettivamente fa girare un pochettino le balle questa cosa, ma perché io mi devo spendere un botto di soldi per cambiare un frigorifero oppure una lavatrice quando magari basterebbe cambiare una vite, no? E quindi insomma il fatto che con dei sistemi che io sinceramente faccio fatica a immaginare cosa potrebbero essere per incentivare le riparazioni, però che si incentivi appunto la riparazione rispetto al ricambio totale non mi sembra una cretinata. Cioè, diciamo è una delle leggi che potendo avrei fatto anch'io, insomma, e quindi tanto vale che si vada a prendere all'interno di tutte le varie direttive quelle meno stupide, no, da recepire, e che si lasciino altre che invece sono quelle cretine, cioè tipo quelle che ti obbligano a cambiare la Panda perché sennò come si chiama? Perché sennò altrimenti la Terra smette di girare per le emissioni della tua Panda. Cioè, insomma, queste cretinate qua, no, che pensano che il cittadino medio sia un miliardario che può tranquillamente comprarsi la Tesla, pensando che cioè, gente sconnessa dalla realtà, no? Ecco, noi siamo sotto infrazione anche per queste cose qua, perché dato che in pianura padana la qualità dell'aria non è ottimale, beh, ma grazie al cazzo, è circondata dalle montagne, da sempre c'è un piccolo problema, la pianura padana è fatta come un catino, e quindi dato che in pianura padana appunto c'è la qualità dell'aria non ottimale, tu devi riuscire a riportare la qualità dell'aria in modo ottimale, e per cui basta con le auto a combustione, devono avere tutti l'auto elettrica, no? Adesso abbiate pazienza, c'è anche gente che lavora in pianura padana. Oppure e che potremmo forse... spianare il passo del Turchino, potremmo mandargli quello di Portobello. Sì, gli mandiamo quello di Portobello che fa il buco nel Turchino, così allora l'aria inquinata defluisce. Ma insomma, uno deve essere chiaro che non è che uno è a favore dell'inquinamento, no? Perché tante di queste cose poi uno non... È facile mettere in burla, no? Ma allora tu sei a favore dell'inquinamento? No, non sono a favore dell'inquinamento, ma ci vuole un minimo di normalità di pensiero, no? Per capire che non è possibile che il mondo funzioni a bacchetta magica come tu vuoi, e quindi allora io risolvo il problema del fumo in pianura padana facendo circolare soltanto i cittadini della Lombardia o del Piemonte o del Veneto con la macchina a pile. Non è realistico, gente veramente staccata dalla realtà, e poi ovviamente senza avere i soldi per eventualmente indennizzarla o consentire a uno che in questo momento è magari disoccupato e non sa che diamine fare per riuscire a cambiare la macchina, perché di solito chi ha il famoso Euro 4, no, così questo tipo, tende a non essere un miliardario. Il miliardario ha cambiato già 500 volte la macchina e quindi ci avrà il plug-in hybrid SUV, no? e cose di questo tipo. Viceversa, chi ha il pandino similare di solito è probabile che sia uno che ha qualche problemino
economico, no? Se è ancora una macchina vecchia o similari. Ecco no, l'Europa dice che tu devi andare a inchiappettare proprio questi qui che colpevoli di avere la macchina vecchia. Però ragazzi, cioè, insomma, mi spiace, ma la Lega un po' si oppone a queste cose, perché e qualche No, ma volta io oltretutto ci hanno detto, ma sono i vostri stessi delle regioni aver detto, ecco i nostri stessi delle regioni, che ovviamente loro cercano di evitare di andare sotto processo, in certi casi sbagliano, perché in certi casi quando la cazzata è talmente cazzata devi poter dire va bene, mandami a processo, così come ha fatto Salvini. no, ma poi E- sa, stavo riflettendo su una cosa, no? C'è la 166 fuori, no? come 2005 di gioiello. cilindrata, 190 cavalli a benzina e quella. La macchina è ferma nel parcheggio da 3 giorni. Vorrei capire quanto sto inquinando io con 1,2 euro. Ma non sta inquinando niente, ma il punto è proprio questo, che sono cose del tutto illogiche. Vedete, il problema di quelli nelle regioni che in passato, prima che intervenissimo noi a correggere, diciamo così, avevano dato il via libera ai vari blocchi dell'Euro 4, no? E così questo tipo. E io li capisco, perché cosa succede? Succede che, e poi torniamo alla magistratura e poi vi saluto. Sì, Succede che cosa? Che tu nella regione impedisci cioè te ne fotti buonasera, tu nella regione te ne fotti della direttiva europea, no, che dice di bastonare il povero possessore di macchina non dell'ultimo modello, no? Allora cosa succede? Come dovrebbe essere? Allora cosa succede? Succede che appunto l'Unione Europea aumenta la procedura di infrazione. Il secondo dopo arriva un giudice, cosa che è successa ovviamente in Piemonte e anche da altre parti, che ti indaga perché dice tu, assessore regionale o cose di questo tipo, hai messo in atto un comportamento tale per cui noi dobbiamo pagare dei soldi all'Unione Europea per la procedura di infrazione e allora, dato che tu hai fatto questa cosa, io ti metto sotto processo per, se va bene, danno erariale o tutte queste cose qui, se va male per inquinamento, omicidio plurimo, perché così facendo tu contribuisci all'inquinamento, no? E così questo tipo. Cose già fatte. Non è che le sto dicendo come una roba ma Borghi esagera, no? O così questo tipo. No, hanno fatto proprio così. E quindi il risultato è che il povero della regione dice, senti, ma io magari, cioè, posso pensare che è una cavolata, però al momento le regole sono queste, se io non le seguo e mi metto di traverso, finisce che mi sbattono pure in galera con omicidio o cose di questo tipo, allora senti, io che devo fare? Allargo le braccia. Ecco, dal mio punto di vista li capisco, ma hanno sbagliato. E allora siamo dovuti intervenire noi con una legge per coprire questi delle regioni che altrimenti erano a rischio di processo per qualsiasi capo di imputazione, perché osavano mettersi a difesa di un poveretto che aveva l'Euro 4 o similari, ed ecco che scatta la procedura di infrazione e fortunatamente non viene raccolta questa procedura di infrazione da questa legge delega, perché uno dei vantaggi di avere questi governi così, che tutti considerano imperfetti, ma si sarebbe potuto fare chissà che cosa, similari, sì, magari, però intanto insomma un pochettino si resiste anche su queste piccole cose, e il fatto che ci siano dei magistrati che non vedono l'ora di andare a inquisire l'assessore o così questo tipo per dei capi di imputazione assurdi, perché ovviamente ideologicamente vogliono portare avanti una certa agenda, è un altro dei motivi per cui interessa secondo me a tutti prendere e andare a votare sì al referendum per la giustizia. credo che non ci sia nient'altro da aggiungere. Io la voglio ringraziare come sempre, senatore, insomma,
Il 17 marzo, tra l'altro, è la festa della proclamazione dell'Italia Unita, della nascita del Regno d'Italia. Mi aspetto una sorpresa patriottica. Speriamo, dai. Va Vediamo, bene, vediamo. e, come sempre i miei soliti appuntamenti, è un sacco di gente Sì. venuta a sentirmi a Nardò, come si chiama, era giovedì scorso, questa settimana anche qui un'altra regione dove tanto che non vado, vale a dire la Campania, venerdì sera sarò a Cava dei Tirreni alle 18 per parlare di 20 anni di sovranismo, ma in realtà per potersi incontrare e poter parlare un pochettino di politica. Cava dei Tirreni, Sorrento. Molto bene. Salerno, provincia di Salerno, a dire la verità. No, dico Sorrento perché poi in realtà è il luogo vicino che mi viene in mente, ma la provincia è Salerno. Molto bene. Senatore, grazie ancora e ci ritroviamo presto. Va bene, grazie, arrivederci. Grazie ancora. Sigla. Avete ascoltato Scuola di Magia. Il jingle. Porta con te ovunque Radio Libertà. Scarica la app per smartphone o tablet dal tuo store o dal sito radiolibertà.net. Cosa aspetti? Le 19:23 minuti e 50 secondi, siete di nuovo sulle magiche onde di Radio Libertà. Antonino Danna al microfono con voi per questa puntata. Il telefono è sempre aperto, 0292947222. Natalia, per caso è arrivato qualche messaggio? Dimmi un po'. No, per adesso no, perfetto. E allora, adesso andiamo a vedere le ultime notizie, diamo un'occhiatina alla BBC. Ecco qua, Caroline Leavitt, la portavoce di Trump, sta parlando adesso in diretta, quindi avremo modo di seguirla nelle parole che poi verranno riportate dalla BBC. Ecco, c'è un'interessante analisi da parte della collega Elena Humphrey che riferisce da Washington e dice i funzionari dell'amministrazione Trump appaiono così fortemente fiduciosi nella vittoria, ma l'attenzione adesso è capire come finirà la guerra con l'Iran e soprattutto che cosa viene dopo. Nella mattinata di quest'oggi il segretario della difesa, veramente il segretario della guerra, Pete Hegseth, è stato interpellato e interrogato direttamente su quale sia il piano una volta che finiranno i combattimenti e se gli Stati Uniti avranno un ruolo nel seguito della vicenda storica dell'Iran. Hegseth ha risposto soltanto che il risultato sarà alla fin fine della fiera soltanto la tutela degli interessi americani. Ma quale sia questo concetto, in che cosa si esplichi, diciamo che ancora la cosa è nebulosa, in particolare dopo che Donald Trump ha suggerito in un'intervista alla CBS ieri, lunedì 9 di marzo, che il conflitto potrebbe segnare l'inizio dell'edificazione di un nuovo paese. La cosa, diciamo così, contrasta con i commenti di Pete Hegseth, anche con quelli del Pentagono, perché Hegseth e il Pentagono hanno detto che questo intervento, questa guerra non rappresenta l'inizio di una costruzione, nation building, di una costruzione di un nuovo paese senza fine come è stato nell'Iraq nel 2003. A Washington, scrive ancora la collega Elena Humphrey, il dibattito su che cosa sia la vittoria in questo momento e che cosa venga fuori, che cosa verrà fuori dopo questa vittoria in Iran è ancora destinato a diventare molto più complesso e molto più partecipato, amiche e amici miei, ma non dell'avventura. Altra notizia, pochi minuti fa, una ventina di minuti fa, mentre eravamo in collegamento col senatore Borghi, l'esercito israeliano ha riferito che sono stati lanciati dall'Iran dei missili contro
Israele. In un post sui social media le IDF dicono che stanno lavorando per fermare la minaccia e sventarla, ma avvisano anche i cittadini attraverso gli alert sui cellulari nelle aree che potrebbero essere colpite. Infatti a me è suonato l'alert per Tel Aviv centro. Dopo aver ricevuto un alert, la gente deve seguire le istruzioni, quelle di entrare cioè in un rifugio protetto e restarvi fino a nuovo avviso. Per cui in questo momento diciamo che la situazione non è propriamente delle più ridanciane in quel di Tel Aviv, ma d'altronde sappiamo anche che appunto, anche se l'Iran ha detto di che d'ora in poi lancerà solo missili caricati con testate da almeno 1 tonnellata di esplosivo e anche che possono radere al suolo un edificio intero, e anche se riferisce l'IDF la metà delle munizioni che sono state sparate, dei missili sparati dagli iraniani, erano cluster ammunitions, cioè dei missili che arrivando quasi sull'obiettivo si aprono e fanno cadere dei piccoli ordigni esplosivi da 2,5 kg, roba che è vietata dal diritto internazionale, questo lo diciamo sempre per le anime belle. Allora vediamo che cosa succederà. C'è un interessante avviso, c'è stata una telefonata tra il primo ministro britannico Keir Starmer, la premier Giorgia Meloni e il cancelliere tedesco Friedrich Merz sul tema dello stretto di Hormuz, da cui passa, vi ricordo, il 20% del greggio mondiale, e in particolare delle fonti all'ADN Kronos dicono: scorta navale alle navi, alle petroliere per il momento non è un'opzione praticabile. Vedete qua il titolo: Iran, Gran Bretagna sente Italia e Germania, spinge sulla tutela di Hormuz, cautela Roma, rischio bersaglio. No, in questo momento no. Adesso noi andiamo in pausa e poi ci sentiamo un pezzo di Massimo Boldi, Discoteca del 1980, tra poco. Porta con te ovunque Radio Libertà. Scarica la app per smartphone o tablet dal tuo store o dal sito radiolibertà.net. Cosa aspetti? Ignoranti che dagli altoparlanti ci interessa mai niente se capisce la gente. Discoteca che vai, il fracasso che fai, cassi in 4 che va, che rimbombo che va. Quelle 4 cretine no, non possono sapere che orinarsela addosso fa bruciare il sedere. Discoteca che vai, lì non cambiano mai, il casino che fai, quelle 4 cretine che dagli altoparlanti ci interessa mai niente se capisce la gente. Discoteca che vai, discoteca non sai, quelle 4 cretine no, non posso sapere che orinarsela addosso dopo un succo di pere, prima spacchi i maroni, dopo ti fa godere. Ignoranti che dagli altoparlanti ci interessa mai niente se capisce la gente. Discoteca che vai, discoteca non sai, quelle 4 cretine no, non posso
sacco di pere, prima spacchi i maroni, dopo ti fa godere. A te la linea, Antonino. Grazie Natalia, era il 1980, lui Massimo Boldi con Discoteca, alle 19:32 minuti e 43 secondi sulle magiche onde di Radio Libertà. Antonino Danna al microfono con voi per la puntata numero 1150 di Zoom, il drive time in mezzo ai fatti. Allora, vi stavo dicendo di questa telefonata tra Starmer, Meloni e Merz dalla ADN Kronos. È giusto che io vi dia questo aggiornamento. La protezione delle navi che passano attraverso lo stretto di Hormuz è stata al centro di una telefonata tra il primo ministro britannico Keir Starmer, la premier Giorgia Meloni, il cancelliere tedesco Friedrich Merz. A darne notizia, un portavoce di Downing Street ha affermato che Londra sta lavorando con i suoi alleati su una serie di opzioni per sostenere la navigazione commerciale attraverso lo stretto di Hormuz man mano che il quadro delle minacce si evolve. Una frase che doveva servire a spiegare il senso del comunicato e il senso del governo britannico, laddove si afferma che Meloni, Merz e Starmer hanno concordato sulla vitale importanza della libertà di navigazione nello stretto e hanno concordato di lavorare insieme a stretto contatto nei prossimi giorni innanzi alle minacce iraniane, ma che sarebbe stata interpretata come l'apertura a una scorta navale a protezione dei mercantili che in questi giorni non riescono ad attraversare Hormuz a causa della guerra. Non è un'opzione praticabile in questa fase, spiegano all'ADN Kronos fonti informate, sottolineando il rischio che una missione del genere diventi una sorta di pull factor per attacchi alle navi trasformate in bersagli per gli iraniani. Un avvertimento agli europei che arriva anche dai paesi del Golfo, come emerge dai continui contatti del governo italiano con i suoi interlocutori nella regione. Nel corso della telefonata di ieri sera, ha riferito Downing Street, Starmer ha inoltre aggiornato gli altri due leader sulle misure difensive in corso adottate dal Regno Unito nella regione negli ultimi giorni a sostegno ai partner del Golfo, mentre il Premier, insieme a Merz e Meloni, ha sottolineato la necessità di una cooperazione continua di fronte alla situazione in escalation e hanno concordato di rimanere in stretto contatto nei prossimi giorni. Il colloquio è avvenuto dopo la telefonata del 6 marzo scorso, di cui aveva dato notizia sempre Downing Street tra i premier di Italia e Regno Unito, il cancelliere tedesco e il presidente francese Macron, che ieri sera, fa sapere l'Eliseo, non ha partecipato perché è impegnato sulla portaerei Charles de Gaulle. 0292947222, il telefono è aperto se volete telefonare. Sempre l'ADN Kronos. Iran il ritorno del taco trade, Trump always checks out, cioè Trump se la fa sempre addosso e si tira indietro. I mercati spingono Trump verso l'uscita dalla guerra, con l'incertezza dei mercati riaffiora la tendenza del leader di USA ad ammorbidire la posizione dopo le minacce. Ma è possibile farlo anche con la guerra? Nel frattempo abbiamo una telefonata, pronto, chi è là? Non è pronto. Va bene, andiamo avanti con la nostra trasmissione. Eccoci qua. Tra l'altro non vorrei sbagliarmi, ma credo che in virtù della Convenzione di Montego Bay del 1982, lo stretto di Hormuz è uno stretto che dovrebbe essere tenuto sempre aperto. Questo sempre per ricordarvi il diritto internazionale, no? Quelli che parlano di diritto internazionale. Cosa dice l'ADN Kronos di Taco Trump? La tendenza del presidente a minacciare e poi a ammorbidire la posizione non appena i mercati iniziano a crollare. Ecco, pronto, chi è là? Eccomi, Michele Caruso. Ciao Michele, il punto di Michele Caruso, vai pure. Per Donald Trump la guerra in Iran è praticamente finita perché il regime non ha più nulla. Stiamo schiacciando il nemico, i terroristi hanno le ore contate, dice da Miami.
Parole che tranquillizzano Wall Street, facendola chiudere in positivo a differenza di tutte le altre borse mondiali. Ma il presidente statunitense si guarda bene dal dare una data. Finirà presto, molto presto, ma non a questa settimana. Dirà più tardi in conferenza stampa da Miami. Intanto anche oggi è stata un'altra giornata di massicci attacchi verso Israele e i paesi del Golfo, lanciati da Teheran sotto l'impulso della nuova guida suprema Mostafa Khamenei, dal Bahrain, dove i droni hanno ferito 32 persone, fino a Kuwait, a Doha. Un missile balistico di Teheran è stato intercettato dalla NATO sullo spazio aereo turco, ma il regime degli Ayatollah nega di aver attaccato in Turchia, così come in Azerbaigian e a Cipro. Proprio da Cipro il presidente Macron avverte un attacco all'isola, un attacco all'Europa, poi chiama Netanyahu e chiede di fermare gli attacchi in Libano. In questo contesto si muove il presidente russo Vladimir Putin, che gioca su due fronti. Da un lato invia un messaggio di congratulazioni per la sua elezione a Khamenei Junior, dall'altra chiama il presidente statunitense per parlargli anche della guerra in Ucraina. E mentre le borse mondiali si salva solo Wall Street con il petrolio che tocca i $100 al barile, in Italia il presidente della Repubblica Mattarella convoca un Consiglio Supremo di difesa per venerdì. E allora mi verrebbe da chiedere, con queste proteste, questi moti di rivolta per chiedere il rispetto dei diritti civili umani, libertà e democrazia in Iran, dopo il sollievo per la morte comunque di un uomo come un malvagio dittatore di una disumanità deplorevole come l'Ayatollah Khamenei, non si poteva passare dalle sedi diplomatiche rispettando il diritto internazionale. Con un saluto noblesse oblige, Michele Caruso auguro a tutti una buona serata. Grazie. Prego, cioè dovevamo andare a chiedere con la diplomazia se Trump poteva ammazzare a Khamenei. Non ho capito, cioè io credo che non ce ne sia stata più. Allora, qui si continua a parlare di diritto internazionale. Vorrei capire quale diritto internazionale esiste nei confronti di un regime di tagliagole che dal 1979 dice che deve cancellare una nazione quale Israele? Cioè, voi ritenete sia diritto del vostro vicino di casa dal 1979 uscire per strada ogni santo giorno e dire che vi deve ammazzare? Vorrei capire quale diritto internazionale permette a un regime come questo di ammazzare 30.000 innocenti colpevoli di essere scesi in strada e di aver protestato contro il caro vita, contro tutte quelle condizioni che poi hanno portato alla rivolta la popolazione. Non sono scesi solo per questo, sono scesi anche per i diritti umani e così via. Vorrei ancora capire quale diritto internazionale permette a un regime del genere di non dare diritti alle donne, di riconoscere, di considerarle né più né meno che degli animali. Vorrei ancora capire quale diritto internazionale permette a una nazione fanatica come la Repubblica Islamica, o meglio i fanatici che la guidano, di munirsi di un'arma atomica sapendo che la lanceranno contro Israele. Allora, se mi sembra che qui ci sia sempre il doppio standard, siccome ci sono di mezzo gli americani e gli israeliani, allora evidentemente c'è da dargli addosso a prescindere, e quindi ci sono i diritti dell'Iran. Ma l'Iran, come appunto, mi dispiace dover ripetere ogni volta questa storia, come appunto ha osservato Kissinger in Ordine Mondiale del 2015, l'Iran è una realtà in cui il regime teocratico degli Ayatollah si è imposto come governo di Dio, che come tale ha una missione. La missione è quella di imporre la conversione e la sottomissione a tutto il mondo, primo. Secondo, nel governo di Dio non sono ammesse defezioni, né tantomeno è ammesso il diritto di critica, perché è equiparato alla blasfemia e la blasfemia si paga con la morte. Ma la particolarità di questi Ayatollah è stata, e questa è stata anche la loro furbizia, come riconosce Kissinger, loro non si sono ritirati dal mondo.
Loro sono stati al riparo dal mondo, ma il mondo non è stato al riparo degli ayatollah. Attenzione, non è un gioco di parole. Perché? Perché questi signori si sono infilati in tutte le realtà internazionali, l'ONU, le sue agenzie. Addirittura siamo arrivati al punto che l'Iran ha presieduto la Commissione dell'ONU sui diritti umani, il che dimostra anche la serietà di una realtà come l'ONU e anche il fatto che non serva assolutamente più a niente. Però il cornuto è Trump che si fa il Board of Peace per Gaza. Ecco, quando una realtà del genere gioca in questo modo, per cui cerca di distruggere l'ordine mondiale dal di dentro, per imporre il suo fanatismo e per distruggere Israele, la domanda è: che cosa avrebbero dovuto fare? Che cosa avrebbe dovuto fare prima di tutto Israele davanti a gente che ha continuato a costruire i bunker, ha continuato ad arricchire l'uranio, ha continuato a costruire le centrifughe e così via. 460 kg. Dice, ma stavano trattando? No, non ce n'era più trattativa, l'ha detto Witkoff. Quando sono stati a Ginevra, i mediatori iraniani hanno detto immediatamente: guardate che noi abbiamo 460 kg di uranio arricchito, sufficienti per costruire 11 bombe atomiche. Gli americani, tra l'altro, sapevano che erano cominciati i test sulle testate, sui contenitori di eventuali testate atomiche, e gli hanno detto che era diritto inalienabile dell'Iran il diritto all'arricchimento dell'uranio. Di più, oltre a dire questo, avevano detto che avevano ottenuto questi 460 kg aggirando i controlli internazionali e i protocolli che erano stati firmati nel corso degli anni. Quindi aggirando quel diritto internazionale che avrebbe dovuto rispettare Israele. Quindi Israele si sarebbe potuto tranquillamente svegliare una mattina fottuto dall'Iran, trovandosi con un regime di fanatici che, come ha spiegato bene Pierluigi Magnaschi, quelli l'avrebbero usata sicuramente la bomba, interessandogli il martirio per motivi ideologici e religiosi. Mentre invece l'Iran avrebbe potuto tranquillamente armarsi e minacciare non soltanto Israele, ma vedete, il loro missile da crociera, che attualmente con 1500 kg di esplosivo copre, con 1500 kg di esplosivo copre circa 2000 chilometri, con appena 750, quindi la metà, è in grado di coprirne 4.000. Sapete quant'è la distanza in linea d'aria dall'Iran del nostro paese? E quindi sarebbe ampiamente alla portata di questi signori? 3.000 chilometri. Questo non lo dico io, lo dicono fior di fonti in alto loco nelle forze armate israeliane. Allora, quando tu ti trovi davanti gente del genere, cosa fai? C'è il diritto internazionale che ti protegge? Io ho forti dubbi. Con questo noi chiudiamo la nostra puntata. Appuntamento domani alle 18.05 trattabili sulle magiche onde di Radio Libertà. Ci salutiamo con le sorelle Bandiera, fatti più là del 1979, e ricordate che the best, malgrado tutto, is yet to come. Il meglio deve ancora venire. Vi ha parlato Antonino Danna. Buonasera.